Thank you.
gente che viene che va, lampioni di città, la luna piena è una musica che dà la sensazione, la sensazione di una festa di notte. Il ponte illuminato sulle acque dell'era che va e che sembra una strada che porta lontano, tanto lontano, tanto lontano, dentro alla notte. La torre dell'orologio sembra che parli alla luna, si sente il battito della campana. Fin dalla piazza, fin dalla piazza del centro città. Nel corso di qua e di là dal ponte sfilano i banchi e le luci, musica in strada, suonare e cantare a Ponte d'Era. A Ponte d'Era c'è festa vera, anche la vecchia fontana in mezzo alla piazza del Duomo gioca con le coppie degli innamorati, riflessi nell'acqua, nell'acqua da zampilli illuminati. Oscar il barcaiolo, c'ha tanta gente stasera, sembra un gondoliere intento a raccontare le acque dell'Arno, le acque dell'Arno e i tramonti a Bocca d'Era. La notte si veste di luce, non brillano le stelle stasera, una nebbia sottile, insidiosa come tela di ragno, si spande silenziosa e leggera, avvolge e carpisce tutte le cose, chiarori irreali nel buio della notte e una luminosità opalescente intrigante, notte magica di vigilia e di attesa. La città si prepara al miracolo che si rinnova. Nel cielo uno spicchio di luna d'argento, uno scampanio lontano, un canto festoso, un bimbo nella culla sorride beato. Briciole di felicità, la luce evanescente del tramonto ha lasciato il posto alle ombre della notte. Ponte d'Era ha indossato l'abito delle feste, un lembo di cielo turchino trapuntato da miriadi di stelle è sceso come un velo leggero sullo splendido corso Matteotti. Ogni angolo, ogni particolare della città è un mosaico di luci dalle mille sfaccettature
piene di creatività. È la notte di Natale, una notte piena di gioia e di dolce incanto. Cammino tra il via vai della gente. Ognuno di noi porta con sé, racchiuse nell'anima, le sue emozioni, i suoi segreti, nella sua storia di vita vissuta. Negli ultimi giorni della sua vita, l'anno si trascina, povero, vecchio e stanco. Il 2014 è stato per lui molto difficile. Il suo sguardo si posa rapito e triste sulla città, piena di luce e di allegria. Due lacrime brillano piene di emozione, scendono dai suoi occhi come cristalli, donandole due briciole di felicità. Sa che il suo tempo è finito e che non tornerà mai più. L'ultimo compito che ormai gli resta è quello di consegnare la chiave d'oro all'anno nuovo che verrà. Accende nella notte. Ascolto i silenzi freddi di dicembre, intrecciati al rosso dei festoni, nel tempo fermo dell'attesa che medita sui riti dell'avvento. Quale lume si accende nella notte? La luna è tramontata sul brivido di un cielo di cometa che d'eterno riluce sulla via, sopra il passo dei magi. Guardo l'azzurro buio di tenebre squarciato e il maturarsi dolce di novella che preclude l'evento. C'è un'aria di mistero e di stupore. Resto nell'ombra confusa col divino respiro alle narici, profumato di incenso e d'agrifoglio. Il miracolo antico e rinnovato. È nato, povero tra i poveri, e nudo sulla paglia tra i muri di una stalla. Voci e canti di promesse aleggiano sul labbro dei più buoni. Ma domani si ameranno gli uomini sulla cenere di un mondo abbandonato? Si illumina la strada dei pastori e già sorride Gesù dal suo presepio.